Welcome to an Italian sentence list from Ablas. When they reached the park, they sat on the same bench they shared last time. Quando hanno raggiunto il parco, si sono seduti sulla stessa panchina che hanno condiviso l'ultima volta. Shredded bark, left in a pile, will eventually break down and become great compost. La corteccia triturata, lasciata in una pila alla fine si romperà e diventerà un ottimo compost. I felt my way to the end of the garden, knowing that the apple tree was near the fence, at the end of the path. Mi sono sentito verso la fine del giardino, sapendo che il melo era vicino alla recinzione, alla fine del sentiero. Attraversò un enorme atrio con un pavimento di marmo, pilastri e fontana d'acqua circondata da un piccolo giardino. Di solito trascorrevano le ore del mattino in giardino e il pomeriggio in piscina. The grass was as green as if it was springtime, and the golden corn gathered together in heaps in the large fields. L'erba era verde come se fosse primavera, e il mais dorato si riuniva in cumuli nei grandi campi. Large windows framed a picturesque pond, bordered by tall pine trees. Grandi finestre incorniciavano un pittoresco laghetto, abbordato da alti pini. C'è un'abbondanza di terreno fertile e magnifici pascoli. She lifted it and carried it to the wheelbarrow while he picked up another one. Lei lo sollevò e lo portò alla carriola mentre lui ne prendeva un altro. Subscribe for more content like this, and check out the website for more example sentences and fun games. Thanks for watching.